Presidente Emanuele Ferrari, nel corso dell'assemblea delle società della FISI FVG, con all'ordine del giorno primario la compilazione dei calendari 2012-2013, lei ha voluto chiarire alcuni aspetti del rapporto del comitato con Promotour. Può farlo anche con noi? Sì, sicuramente ho espresso agli sci club presenti e ai dirigenti quella che è la mia e la nostra preoccupazione, perché dobbiamo a breve andare a giungere a un accordo per quanto riguarda questa attività che deve essere congiunta fra la FISI e la Promotour, e al momento troviamo delle difficoltà e a nostro parere, a mio parere, secondo me non ci viene data la giusta importanza che noi riteniamo debba avere il nostro comitato regionale per tanti e tanti aspetti. Lei dice non abbiamo ancora firmato un accordo che dovrebbe essere congiunto ma non lo è. Ma almeno io penso questo, la parola congiunto mi sembra che voglia dire, insomma, che dobbiamo trovare un accordo. Si possono trovare degli accordi in che senso? Di trovare un punto d'incontro, ma un punto d'incontro ci deve essere, perché se no a mio parere non è un progetto congiunto. La mancata firma cosa comporterebbe in concreto per i club? La mancata firma potrebbe mettere in crisi tutti gli sci club, perché non avrebbero i costi delle gare coperti e quindi potrebbe anche mettere a rischio la stagione, a meno che, come succede in altre stazioni sciistiche anche molto importanti, la Promotour decida di dare agli sci club l'utilizzo delle piste a titolo gratuito, anche perché si tratterebbe solo dell'utilizzo della pista, mentre tutti noi sappiamo che invece tutto il resto, o quasi tutto il resto, a partire dalla tracciatura, a partire dalla copertura delle spese delle ambulanze, dei giudici, dei cronometristi, dei premi, tutti noi sappiamo che vengono normalmente coperti dallo sci club organizzatore, dal comitato organizzatore. Cosa si aspetta allora lei adesso dai vertici di Promotour? Ma io mi aspetto una cosa, si possono avere idee diverse, ma un punto d'incontro si lo può trovare sempre. E mi aspetto che però una volta per sempre si capisca quanto è importante il comitato regionale dello sci del Friuli Venezia Giulia. È importante la federazione nazionale, ma per la regione Friuli Venezia Giulia, per i poli della Promotour, noi possiamo dire qui che noi siamo un soggetto molto ma molto importante. Non dimentichiamoci che organizziamo 60 gare nelle nostre località montane, portando economia, abbiamo 74 sci club e non dimentichiamo che i nostri soci vanno dai 6.500 ai 7.000.